Padre nelle tue mani consegno il mio spirito in te signore mi sono rifugiato mai sarò deluso difendimi per la tua giustizia alle tue mani affido il mio spirito tu mi hai riscattato signore dio fedele sono rifiuto dei miei nemici e persino dei miei vicini il terrore dei miei conoscenti chi mi vede per strada mi sfugge sono come un morto lontano dal cuore sono come un coccio da gettare ma io confido in te signore dico tu sei il mio dio i miei giorni sono nelle tue mani liberami dalla mano dei miei nemici e dei miei persecutori sul tuo servo fa splendere il tuo volto salvami per la tua misericordia siate forti rendete saldo il vostro cuore voi tutti tutti che sperate nel signore